Bene, fratelli miei, Dio vi benedica, benvenuti in questo giorno alla nostra seconda lezione della parte di ermeneutica biblica. È bello poter trovarvi, è bello poter vedervi di nuovo qua e so che il Signore ci insegnerà tantissimo, come avete visto dalla guida che avremo della lezione. Oggi andremo a vedere diversi argomenti, allora vi chiedo di pregare in questo momento al nostro Signore affinché Lui ci guidi in tutto quello che dovremo fare, che il Signore sia prendendosi cura di noi e che ci possa insegnare il nostro desiderio più grande, poter approfondire nella scrittura, nella sua parola e cercare sempre questi tesori nascosti che Dio ha per noi. Amen. Amen. Amen, Signor Gesù, amen. Padre Signore Santo, Gesù, ti Padre ringraziamo, amato, Signore, per questo in tempo questa che sera, ci dai, Signore Gesù, Signore, ti per Siamo Signore, qui l'opportunità che Padre, ci per dai, aver Signore, di permesso e imparare dalla girato la tua porta di parola, poter Signore, tutti questi partecipare, strumenti, Signore Signore, Gesù, che a hai messo a questa nostra appassionata disposizione lezione, affinché Signore poter, Gesù, affinché tu Signore, possa, Signore Gesù, trovare, Signore, ogni fare volta di visitare più nella di nostra te, vita, in della tua tutti i nostri rivelazione, della tua esperienze, grazia, Signore Padre. Gesù, a farci Prendi il comprendere nella controllo tua della parola nostra vita, l'importanza della tua insegnaci, parola e aiutaci, cosa tu ci Signore. vuoi dire, Facci Signore. crescere, Aiutaci a Signore. Oh comprendere, sì, Signore nelle tue Gesù, ciò vie, che che magari è possiamo tanto anche difficile, noi magari rendere testimonianza di Daci quello che hai la fatto in sapienza, noi, daci la Signore. saggezza e Nel nome l'intelligenza, di Signore Gesù ti Gesù. in ringraziamo, questo Aiutaci Padre. a momento, Signore, rilavorarci usa il e a fratello. tenere duro, Signore Grazie, Gesù, e Signore. fare superare le nostre difficoltà Nel nome di di Gesù, grazie. comprensione. Grazie Gesù. Amen. Amen. Bene, Amen. fratelli miei, come vedevamo la lezione scorsa, questo termine, anche se è un po' tecnico, ermeneutica, semplicemente significa interpretazione, il ponte che fa sì che noi oggi riusciamo a capire al meglio quello che c'è scritto nella Bibbia e per Amen. iniziare ho voluto prendere questo versetto della Bibbia, Salmo 119, verso 18, dice: Apri i miei occhi e contemplerò le meraviglie della tua legge. Allora Amen. entriamo nell'argomento di oggi. Amen. Oggi, per prima parte, vorrei parlarvi delle guide per comprendere le scritture. La settimana scorsa abbiamo fatto una introduzione, oggi cercheremo di vedere diversi aspetti che a noi ci servono per avere l'atteggiamento giusto e per comprendere la scrittura. Allora, certamente devono esserci delle linee guida per lo studio della parola. E oggi anche la più semplice boccetta di medicina è accompagnata da istruzioni. Qualsiasi cosa acquistata in un negozio ha istruzione per il suo uso. E se le cose di questo mondo devono avere istruzione per il suo uso, allora sicuramente la parola di Dio deve avere linee guida per il suo studio. E allora io vorrei menzionarvi 7 guide molto semplici, ma fondamentali e preliminari che serviranno da guida per lo studio della scrittura. La prima, iniziare con la preghiera. Noi sappiamo che tutto quello che facciamo lo facciamo per il Signore, che soltanto da Lui ci viene l'aiuto e come dopo andremo a vedere ci sono questi aspetti in cui è la parte di Dio in noi che può aiutarci a comprendere. Allora ogni volta che dovete andare a studiare la parola di Dio, rivolgetevi per prima a Dio affinché Lui ci apra l'intendimento. Il secondo punto è leggere la Bibbia. Come ve lo avevo detto, abbiamo iniziato già da 3 anni qua. Abbiamo iniziato il primo anno leggendo la Bibbia intera per tutto un anno. L'anno scorso abbiamo cominciato a studiare, questo anno stiamo approfondendo, ma non dobbiamo smettere di leggere la Bibbia. La Bibbia è quella che ci porta la luce alla nostra vita. Ma una cosa è leggere e il terzo passo è studiare. Quello che noi dobbiamo fare come un ulteriore passo questo anno è poter meditare nella parola di Dio, riuscire a approfondire, per quello questo termine di ermeneutica, non soltanto la leggiamo, ma andiamo a studiarla. Quarto punto, meditare su quello. Perché? Perché dopo averla studiata ci sarà sicuramente un messaggio per la mia vita, devo meditare in come applicarlo. E il quinto passo è leggere altri libri
che si hanno scritto sulla Bibbia. Oggi abbiamo molto materiale a nostra disposizione, ci sono i commentari biblici, ci sono le concordanze, ci sono i dizionari biblici che le possiamo trovare anche online, ci sono le diverse versioni della Bibbia che ci aiutano a capire più il testo e allora possiamo fare uso anche di questi libri affinché che possano guidarci o aiutarci servire di complemento nel nostro studio. Il sesto è ubbidire, perché come vedevamo domenica nell'insegnamento, se io semplicemente ascolto ma non metto in pratica, a me non serve a niente, sarò come quell'uomo che ha edificato la sua casa sulla sabbia. E il settimo, e penso che è molto importante perché questa scuola si chiama scuola di servitore, e condividerla con gli altri. Noi stiamo facendo tutto questo percorso non soltanto per arricchire noi stessi, ma per portare questo messaggio a coloro che sono fuori e che sono affamati di Dio. Allora ci prepariamo bene per poter portare un buon messaggio da parte di Dio. Andiamo avanti. Ci sono delle caratteristiche che devono esserci nella nostra vita, caratteristiche che ci aiuteranno a avere una buona interpretazione della Bibbia, così come è richiesto un particolare senso della bellezza e della poesia per apprezzare adeguatamente la poesia, e c'è anche richiesto uno spirito filosofico per lo studio della filosofia, così è fondamentale una particolare predisposizione per lo studio fruttuoso della Bibbia. Come può una persona irreverente, frivola, impaziente e imprudente studiare e interpretare correttamente un libro profondo e altamente spirituale come la Bibbia? Questa domanda ce la dobbiamo fare perché non è che andiamo in fretta, no? Serve del tempo. Una persona del genere non giudicherà necessariamente il contenuto come un cieco non giudica i colori, e per lo studio e la corretta comprensione della scrittura sono necessari i seguenti elementi. Adesso voi li vedete in immagine, io vi le comincio a dire anche nelle vostre guide avrete anche i versetti se dopo volete approfondire. Oggi non leggiamo i versetti per andare avanti. Allora, il primo, dobbiamo avere un incontro personale con Gesù. Per dare alla Bibbia il significato che ha, lo studente deve essere un figlio di Dio. E perché noi possiamo pensare oggi a che la Bibbia è un libro che qualsiasi persona lo può leggere, qualsiasi persona lo può prendere. Mettiamo un insegnante di italiano che conosce le scritture, conosce la grammatica, conosce le regole. Potrà leggere la Bibbia, sì, ma non riuscirà a prendere il messaggio spirituale che questa ha, che è il messaggio che veramente trasforma. Potrà dire, quando l'abbia letto, sì, è un libro storico, mi racconta dei fatti, mi racconta un po' di storia, ma non riuscirà a trasformare la loro vita. Allora noi dobbiamo per prima avere quel incontro personale con Gesù in maniera da che la Bibbia diventi quella parola viva e efficace, capace di discernere le mie intenzioni e trasformare la mia vita. Secondo, ci deve essere la dipendenza dello Spirito Santo. È lo Spirito Santo che ha ispirato gli autori della Bibbia, quindi può guidarci in questo studio. Noi possiamo raggiungere questo obiettivo attraverso la preghiera e la meditazione sulle scritture. Terzo punto, serve uno spirito docile. Per cosa? Da una parte per accogliere l'insegnamento del Signore e dall'altra per avere un atteggiamento di umiltà verso gli altri. Per lo studio della corretta comprensione della scrittura è necessario uno spirito docile perché possa sì imparare da qualsiasi studio. E per qualsiasi studio a noi ci manca quella docilità che ci permetta aprirci, e se noi siamo ostinati e testardi, quando entriamo con questo atteggiamento ostinato, testardo a studiare la Bibbia, si sperimenterà ciò che Paolo descrive come un uomo naturale. Cosa dice Paolo riguardo a questo uomo naturale? Dopo lo andremo a vedere.
ma questo uomo naturale non riesce a capire le cose spirituali, pertanto sacrificare le nostre preoccupazioni, le nostre opinioni, i nostri preconcetti, le idee che noi abbiamo e intraprendere questo studio con lo spirito di un discepolo docile e prendendo a Cristo come il nostro maestro. E come quinto punto abbiamo uno spirito anche rispettoso e riverente. Quale attenzione presterà un figlio irrispettoso, frivolo, negligente ai consigli o agli avvertimenti, alle parole del suo padre? La Bibbia è la rivelazione del Dio Onnipotente, è il miracolo duraturo della grazia sovrana, è il codice divino, è la base nella quale noi saremo giudicati un giorno, è il testamento sigillato con il sangue di Cristo. Allora noi dobbiamo avvicinarci ad essa con questo spirito rispettoso e riverente, riconoscendo che è proprio parola di Dio. Come seguente punto è essenziale essere amanti della verità, perché chi cerca e raccoglie diligentemente ciò che non ha apprezzato e stimato, c'è questa domanda: se a uno non interessa un qualcosa, quello sicuramente non rimane, ma quando tu hai un cuore ben disposto su un qualcosa, quello è quello che ti rimane nel cuore, un cuore desideroso di conoscere la verità è assolutamente necessario per lo studio della scrittura. Bisogna tenere presente che l'uomo non possiede un cuore per natura che sia tirato dalla scrittura, al contrario, ne ha uno che rifugia la verità spirituale, che preferisce abbracciare l'errore. Giovanni, in questo caso il capitolo 3, il verso 19 e il verso 20, sta dicendo di che la luce è venuta nel mondo, ma gli uomini hanno preferito le tenebre alla luce perché le loro opere erano malvagie. Allora, noi dobbiamo chiedere al Signore che metta in noi il volere come il fare per poter avvicinarci alla sua parola. Dobbiamo essere anche pazienti nei nostri studi. Quali progressi farà una persona impaziente, volubile o mutevole in qualsiasi compito che intraprenda? Questa virtù è necessaria in ogni aspetto della vita. Quando Gesù dice scrutate le scritture, usa un termine che denota un lavoro del minatore che scava e rivolta diligentemente la terra alla ricerca di materiale prezioso, impegnato in un compito che richiede pazienza. Le scritture devono essere necessariamente ricche di contenuto e inesauribili come la profondità della terra. E per questo motivo, senza dubbio, Dio ha ordinato in alcune parti che siano profondi e difficili da penetrare. Allora è un lavoro che tante volte non ci porterà subito il frutto che noi vogliamo, ma questo non vuol dire che Dio non ci vuole parlare, no. Richiederà di tempo, richiederà di rivelazione, richiederà di un processo di insegnamento. Guardate che attraverso questi anni che l'uomo è sulla terra, Dio non ha subito rivelato il suo messaggio, ma è stato una rivelazione che va sempre progressiva in aumento finché si è rivelato in carne in Gesù Cristo. Questo lo troviamo tante volte nella scrittura. Dio piano piano si comincia a rivelare. C'è la prudenza dalla nostra parte come un altro punto perché è fondamentale per sapere quando iniziare a leggere, partendo dal materiale più semplice e procedendo verso quello difficile. Io non posso dirle a una persona che appena sta iniziando nella Chiesa, vai subito a leggere Apocalisse perché si spaventerà, non riconoscerà che termine di scrittura è quella, che è una scrittura più simbolica. Dobbiamo partire dalla parte più semplice. Ad esempio, è più facile scoprire che il Nuovo Testamento è molto più semplice dell'Antico Testamento. I Vangeli sono più semplici delle epistole che ha scritto l'Apostolo Paolo. Dopo, molto fondamentale, c'è il bisogno della disciplina. Come ogni compito, la disciplina gioca un ruolo molto importante. Ad esempio, studiare la Bibbia ogni giorno, preferibilmente alla stessa ora e in un luogo appropriato. L'Apostolo Paolo consiglia a Timoteo di perseverare in quello studio delle scritture. Noi dovremo
prendere nel nostro giorno un tempo per poter andare, non semplicemente leggere, perché so che molti di voi al mattino o durante il giorno leggete, ma stiamo dando quel passo in più di poter studiare. E c'è un bisogno di una capacità spirituale. Questa ce la dà il Signore. La mente, i sentimenti e la volontà dello studente devono essere aperti all'azione spirituale della scrittura. È necessario armonizzare con il messaggio che sta proclamando la Bibbia. Una volta raggiunto questo obiettivo si percepisce la presenza dello Spirito di Dio e per questo motivo l'interprete, in questo caso ognuno di noi sarà interprete di quello che sta leggendo, deve essere comprendere la verità. pieno dello Spirito Santo. Scusatemi? Mm. No, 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 niente, dico Ah, ok, ok. l'interprete deve comprendere la verità, quello che dice Amen. la Bibbia. Amen. Allora noi dobbiamo essere, cercare di essere pieni dallo Spirito Santo, guidati da Lui, e questo requisito è sottolineato dal fatto che la caduta nel peccato ha avuto molti effetti negativi sulla nostra mente umana, rendendo praticamente impossibile la comprensione della verità divina. Paolo scrisse: l'uomo naturale non riceve le cose dello Spirito perché sono follia per lui e lui non è in grado di capirli perché si giudicano spiritualmente. Questo è il versetto di Prima di Corinzi, capitolo 2, il verso 14. Ecco perché è necessario aver vissuto l'esperienza che nel Nuovo Testamento è chiamata la nascita dello Spirito, che offre questa possibilità della percezione spirituale prima inesistente nella vita dell'uomo. E per ultimo c'è questo atteggiamento di impegno, io l'ho messo fra parentesi come compromesso, un compromesso che stiamo prendendo noi con la parola di Dio. Questo ci porta inevitabilmente a questo impegno verso Dio, alla decisione di accettare ciò che Egli offre e di darle ciò che Lui richiede, di fare della sua verità la nostra verità, della sua volontà la nostra volontà, della sua causa la nostra causa. E dire come Paolo, non sono più io che vivo, ma adesso è Cristo che vive in me e io cerco di mettermi in linea con quello che Dio vuole per noi. Allora ci sono queste caratteristiche necessarie. Tutto questo deve essere realizzato secondo una regola fondamentale che deve essere osservata in questa opera e questa è la preghiera. Non si dovrebbe mai iniziare uno studio senza prima chiedere al Maestro, che sarebbe il nostro Signore Gesù, di aprire la propria comprensione e chiarire la sua parola. C'è questo detto, pregare bene e studiare bene. E questo mi piace molto perché più mi comunico con l'autore della Bibbia, più riuscirò a capire. Per quello è bellissimo vedere quando Dio spiegava a loro le scritture. Andiamo avanti. Allora, come devono essere interpretate le sacre scritture? Per quanto riguarda alle Sacre Scritture, esse non sono aperte all'interpretazione individuale. Non è che io oggi posso arrivare in chiesa e dire, ah, guardate che Dio ha rivelato questo a me e tutti il resto non condividono quella idea. No, la scrittura è rivelata per l'interpretazione di tutti, perché tanti l'hanno voluto interpretare a modo suo e per quello si sono create tante divisioni nel trascorso della storia, ma noi dobbiamo lasciare che la Bibbia sia spiegata dalla Bibbia, cioè che sia la Bibbia stessa la sua interprete. La Bibbia e il suo uso stesso di interprete in ogni momento e in ogni caso è il solo lo Spirito Santo che può aiutarci a comprendere e interpretare le Sante Scritture. Ricordiamo che tutta la scrittura è divinamente ispirata dallo Spirito di Dio, che il Verbo incarnato e la parola incarnato è solo lo Spirito che ha ispirato le scritture può aiutarci a comprenderle. Se seguiamo questo metodo di interpretazione letterale, troveremo pensieri fuori contesto. Noi abbiamo parlato settimana scorsa di questa difficoltà che c'è nel linguaggio, che non sono soltanto le parole, ma ci sono anche i detti, i modi di dire in diverse regioni. Letteralmente, in alcuni casi,
se io seguo tutto e sbaglierò tante volte. Dall'altra parte, se noi spiritualizziamo tutte le parole che cerchiamo di estrarre da esse come tesori nascosti, cadremo in gravi errori. Ogni interpretazione deve essere inserita nel contesto biblico per essere valida. Tutte le interpretazioni errate hanno origine da una comprensione errata dalla parola di Dio. Perché? Perché oggi quando andiamo a vedere tutte queste dottrine che sono sorte, se andiamo a vedere nella scrittura, hanno preso soltanto un versetto fuori da contesto e con quello hanno creato tante dottrine nuove e noi non possiamo sbagliare in quello. Settimana scorsa partivamo proprio con l'esempio della chiesa in Berea. Che cosa faceva la chiesa in Berea? Ogni giorno andava a vedere nelle scritture se quello che gli veniva predicato era conforme alle scritture. Questo dovrebbe essere il percorso da fare come cristiani. Andiamo avanti. Ci sono questi concetti chiavi per riuscire a capire un po' il testo con cui noi stiamo andando a studiare. La rivelazione, la ispirazione, la illuminazione e l'interpretazione. Andiamo una per una e cerchiamo di vedere in alcuni casi alcuni esempi. Rivelazione significa che Dio ha parlato. Quando noi vediamo Ebrei, il capitolo 1, il verso primo e secondo che c'è, dice Dio dopo aver parlato anticamente, molte volte e in molte maniere ai padri per mezzo dei profeti, in questi ultimi giorni ha parlato a noi per mezzo del Figlio che ha costituito erede di tutte le cose per mezzo del quale ha creato il mondo. Allora, rivelazione è un qualcosa che prima era occulto e che dopo Dio ci ha aperto gli occhi per riuscire a capirlo. La rivelazione proviene soltanto da colui che ha la verità. Allora è Dio che ci dà questa apertura alle cose che prima noi non conoscevamo e come vi dicevo, lo ha fatto piano piano attraverso i secoli fino ad arrivare a lui stesso manifestarsi in carne e portarci. Per questo Gesù le dice a Nicodemo, nessuno conosce il Padre se non soltanto il Figlio e a colui che lui lo vuole rivelare, perché soltanto in Gesù possiamo trovare quella immagine del Dio invisibile, è lui che ci ha portato questa verità alla luce. Secondo, la ispirazione. Cosa è la ispirazione? La ispirazione è quella che garantisce che la rivelazione è di Dio. Due uomini hanno scritto nella sua epistola, nelle sue lettere, Paolo ha scritto a Timoteo e Pietro ha scritto la sua lettera universale e hanno scritto entrambi un qualcosa di molto preciso sulla Bibbia. Andiamo a vedere Paolo cosa scrisse a Timoteo. Seconda di Timoteo, capitolo 3, verso 16 e 17. Lo conosciamo noi che stiamo studiando la scrittura perché lo usiamo spesso. Tutta la scrittura è ispirata, stiamo guardando l'ispirazione, guardate, tutta la scrittura è ispirata da Dio, è utile insegnare, a riprendere, a correggere, a educare alla giustizia perché l'uomo sia completo e ben preparato per ogni buona opera. E qua dobbiamo notare che è tutta la scrittura che è stata ispirata. La parola ispirazione significa ispirata da Dio. Allora vuol dire che Dio parlò tramite questi uomini, come parlò tramite Paolo, esattamente ciò intendeva dire che non c'è altro da aggiungere. Pietro, lui lo esprime in questa maniera. Seconda di Pietro, il capitolo 1 e il versetto 21 dice, infatti, nessuna profezia viene mai dalla volontà dell'uomo, ma i profeti, pur essendo uomini, parlarono da parte di Dio perché sospinti dallo Spirito Santo. E allora la ispirazione, io cerco di spiegarvela in questa maniera, anche se penso che più avanti andremo a approfondirla. Il termine spirito nell'ebraico è ruach, che vuol dire aria. E l'uomo quando
prende vita, Dio ha soffiato in lui l'alito di vita, c'è questo spirito che è entrato nell'uomo. Noi oggi, quando sentiamo questi artisti che scrivono queste canzoni o che scrivono questi libri, loro che dicono, ah, mi sono ispirato in questo, è un qualcosa quasi come se non fosse in loro, ma è un qualcosa da esterno. I greci le chiamavano le muse, che riuscivano a darle questa rivelazione, ma nel nostro caso noi sappiamo che Dio che riesce a darci quella ispirazione, ci dà quello che non era in noi, e in questo caso ai uomini che hanno scritto la Bibbia, gli ha dato questa ispirazione per poter parlare cose che prima loro non capivano. Andiamo avanti. La illuminazione. La illuminazione è La illuminazione significa che poiché tutto, tu e io abbiamo un libro divino e umano scritto da uomini che esprimono i loro pensieri e solo lo Spirito Santo può insegnarcelo facendo questo, e stavano veramente scrivendo la parola di Dio. Sebbene noi possiamo acquisire i fatti dalla Bibbia da soli, è lo Spirito di Dio che dovrà aprire la nostra comprensione e il nostro cuore affinché possiamo afferrare quelle verità spirituali che sono contenute nella Bibbia. E cerco di spiegarvelo con questo brano della scrittura. Prima di Corinzi, il capitolo 2, il verso 7 al 9, l'Apostolo Paolo sta scrivendo, dice, ma noi parliamo della sapienza di Dio, misteriosa, nascosta, che Dio ha preordinato prima dei secoli per la nostra gloria e che nessuno dei dominatori di questo mondo ha conosciuta, perché se l'avessero conosciuta non avrebbero crocifisso il Signore della gloria. Ma come è scritto, le cose che occhio non vide e che orecchio non udì e che nessuna mente umana sono arrivate, Dio le ha preparato per coloro che lo amano. Ora tu e io oggi acquisiamo quasi tutto e ciò che noi sappiamo attraverso cosa? Attraverso la vista, attraverso l'udito o attraverso il ragionamento. E Paolo sta dicendo, queste cose che sono scritte, che Dio le ha rivelato, non le aveva visto nessun occhio, non le aveva udito nessun orecchio e non erano entrate nella mente. Allora, noi come possiamo acquisirle se noi di solito usiamo queste tre fasi per prenderle? Devono essere illuminate. E allora, prima di Corinzi, capitolo 2, il verso 10 dice, ma Dio ce le ha rivelate per mezzo del suo Spirito, perché lo Spirito scruta ogni cosa, anche le profondità di Dio. Allora, il termine luce, illuminare, è così chiaro perché quando tu sei al buio non riesci a vedere niente, ma quando c'è quella luce alla sera che illumina la tua casa, ti permette vedere tutto. Dal punto di vista spirituale, la illuminazione di Dio arriva a noi e lì dove noi prima non vedevamo niente, adesso riusciamo a vedere. Non so se vi è capitato a voi, ma io mi ricordo i miei primi giorni quando ho cominciato nel Vangelo che io dicevo, ma com'è possibile che io adesso possa vedere questo tan chiaro e la gente non riesca a vederlo di questa maniera? Non riuscivo a capire di che Dio mi stava illuminando su un qualcosa di nascosto che prima io non capivo e che la gente adesso non riesce a capire perché? Perché non ha questa trasformazione da parte di Dio. Allora, un altro esempio di illuminazione è quando Gesù chiede ai discepoli, e voi chi dite che io sia? Simon Pietro le rispose, tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Gesù le dice, beato a te Simone, figlio di Giona, perché questo non è stato rivelato dalla carne o dal sangue, ma dal Padre mio che è nei cieli. È lui che ci ha rivelato quella verità, è lui che ha rivelato quella verità a Pietro, e oggi solo Dio può aprirci la parola affinché noi possiamo comprenderla veramente. Nel giorno della risurrezione Gesù stava camminando sulla strada per Emmaus e accompagnava due uomini lungo il cammino e parlando con loro chiese,
Di che cosa state discutendo tra di voi lungo il cammino? E si fermarono con il volto un po' abbattuto e uno di loro, di nome Cleofa, rispose, sei tu l'unico forastiero a Gerusalemme a non sapere le cose che vi sono accadute in questi giorni? E allora Gesù gli chiede, e quali cose? E le rispondono riguardo a Gesù Nazareno, che era un profeta potente in opere, in parole davanti a Dio e a tutto il popolo, e come i nostri capi sacerdoti e i nostri capi lo hanno consegnato per farlo condannare a morte e lo hanno crocifisso. Allora ricorderete che Gesù lo aveva già predetto. È interessante notare che i profeti ne avevano parlato molti anni prima, ma questi uomini stavano esprimendo una debole speranza, una speranza che un tempo avevano, ma che ora non esiste più perché avevano visto al suo maestro essere crocifisso. Ma noi, dicono loro, speravamo che fosse lui a liberare Israele. E ora, con tutto questo, sono passati 3 giorni da quando queste cose sono accadute. Loro continuarono a raccontare ciò che sapevano e ciò che le donne avevano detto e dicono, alcuni dei nostri sono andati al sepolcro, ma non lo hanno visto. Le loro speranze erano state oscurate e l'oscurità aveva riempito i loro cuori. E ora ascoltate quello che il Signore Gesù dice a loro. Luca capitolo 24, il verso 25 al 27, dice, oh insensati e lenti di cuore a credere tutte le cose che i profeti hanno detto. Non bisognava che il Cristo soffrisse queste cose per entrare nella sua gloria? E guardate, e cominciando da Mosè e da tutti i profeti spiegò loro in tutte le scritture ciò che lo riguardava. Fratelli miei, non vi sarebbe piaciuto essere lì in quel giorno ad ascoltare la voce del Signore mentre citava tutto l'Antico Testamento, portando alla luce le scritture che riguardavano Lui? Infine, Lui si è rivelato alla loro mente e quando erano seduti lì nella cena, ve lo ricordate? Questo è quello che loro hanno risposto. Non ardeva forse il nostro cuore dentro di noi mentre Egli conversava con noi tutto lungo il cammino e ci spiegava le scritture? Non capite che stiamo studiando un libro diverso a tutti gli altri? Non credo che solo l'ispirazione della Bibbia, credo che questo libro sia un libro chiuso a meno che lo Spirito di Dio non apra i nostri cuori per Sì. renderlo significativo. Poi, quando Gesù tornò a Gerusalemme, continuò a insegnare ai suoi discepoli e disse a loro, Luca capitolo 24, il verso 44, queste sono le parole che io vi dicevo quando ero ancora con voi. Bisogna che si compiano tutte le scritture su di me nella legge di Mosè, nei profeti, nei salmi. Loro non riuscivano a capirla perché? Perché avevano ancora quelle tenebre, ma Dio li ha illuminati. E noi e se Lui apre le nostre menti, noi potremo comprendere le scritture. Ecco perché dobbiamo avvicinarci a questo libro con grande umiltà e a prescindere da quanto ognuno si possa ritenere intelligente. Rivolgendosi alla Chiesa in Corinto, Paolo, prima di Corinzi capitolo 2 verso 18, dice di queste cose noi parliamo non con parole insegnate da una sapienza umana, ma insegnate da chi? Dallo Spirito, esprimendo cose spirituali con parole insegnate dallo Spirito. L'uomo naturale non riceve le cose dello Spirito di Dio, ma le considera follia e non li può comprendere perché si giudicano spiritualmente. Allora vedete come serve questa seconda lezione come quel atteggiamento con cui ci dobbiamo avvicinare alle scritture. Tante volte gente ha voluto andare a scoprire questi tesori, ma con un atteggiamento umano. Cosa hanno trovato? Non hanno trovato altro che le parti letterarie, le parti storiche o archeologiche, ma noi sappiamo che la parola di Dio continua a essere viva ed efficace ancora oggi. I cieli e la terra passeranno, ma le parole di Dio Ma non con Dio non passeranno. passeremo mai. Andiamo avanti. Abbiamo parlato di rivelazione, di ispirazione,
di illuminazione e ci manca l'interpretazione. Questa quarta, l'interpretazione, ha a che fare con la spiegazione che tu e io diamo alla parola di Dio. E per questo ci sono oggi metodisti, battisti, presbiteriani, pentecostali, tutti abbiamo le nostre interpretazioni e dove c'è un disaccordo qualcuno sbaglia chiaramente. Perché? Perché la interpretazione già tocca a noi, di mettere alla luce quello che ci sta dicendo la parola di Dio, ma tutto questo che stiamo vedendo ci sta aiutando a riuscire a comprendere meglio per poter dare una buona interpretazione. Allora entriamo in questa parte. Delle regole per io riuscire a fare una buona interpretazione. Ci sono alcune regole che devono essere seguite quando noi cerchiamo di interpretare la Bibbia. Innanzitutto, noi dobbiamo considerare lo scopo che comprende l'intera Bibbia. Una cosa che voglio incoraggiarvi a fare è cercare di dare un- uno studio generale. In alcune Bibbie di studio, all'inizio di Dove ogni dai il cavo? libro c'è Il cavo che sta prendendo questo il telefono. c'è questo quadro che spiega un po' chi lo ha scritto, in che periodo lo ha scritto, per quale motivo. In alcune Bibbie di studio c'è anche cosa parlano queste riguardo al Messia. Allora è bello avere questo. Più avanti cercheremo di farlo, vi darò anche alcuni strumenti che ci aiuteranno perché oggi abbiamo a portata di mano tanti mezzi. A me piace molto l'aiuto dei video. Allora c'è una pagina dedicata alla Bibbia che ci permette di fare questi riassunti. Forse per la prossima lezione vi lo condivido. Ma io credo che sia necessario studiare tutta la Bibbia prima di fare affermazioni su un particolare versetto della Scrittura. È della massima importanza considerare tutti i versetti che si riferiscono a un determinato argomento. Noi possiamo vedere l'esempio di una visione telescopica in cui noi possiamo abbracciare l'intera scena, oppure una visione focalizzata in cui possiamo evidenziare dettagli. Pertanto è necessario avere una visione insieme della Bibbia per comprendere alcuni contesti che possono essere chiari nella nostra visione e quando si limita a solo una parte della scrittura. Io volevo prepararvi una, una immagine. Scusatemi che mi ero adesso. Io volevo prepararvi una immagine. Fratello Diego, scusa Dimmi? se ti disturbo. Sì, sì, Allora, no, mi senti? sì, Allora, praticamente, siccome la sorella Valentina diciamo che ci ha regalato a tutti noi dei servitori, ci ha dato un libricino con la Bibbia in un anno che noi sì, stiamo iniziando, abbiamo iniziato a leggere dal primo dell'anno, no? E in questo calendario, chiamiamolo così, ci sono in fondo dei versetti che noi andiamo a leggere, no? sì, Che magari iniziano dalla Genesi, poi ci portano a Matteo, poi Neemia, ti parlo di oggi, ok? E sì. negli Atti degli Apostoli, no? Quando noi andiamo a leggere questi versetti hanno praticamente una visione tutto uguale di quello che noi stiamo leggendo. Praticamente questi sono Sì. dei devozionali giornalieri in maniera da io poter leggere la Bibbia in un anno, ma allo stesso tempo una riflessione. E siccome si cercano dei temi,
in questo caso si cercano dei versetti che hanno a che vedere con la riflessione di quel giorno, così puoi avere nello stesso giorno. Quindi Esatto, connessi, sì, esatto. Più avanti ok. andremo a vedere, io adesso siccome stiamo facendo, volevo farvi una immagine, ma meglio vado avanti perché se no, non finiamo, ma cerco di spiegarvi un po' perché praticamente voi avete visto queste immagini in cui potete fare zoom, che riuscite a vedere i dettagli piccoli delle cose. La Bibbia, nella Bibbia noi, quando apriamo la Bibbia, quando andiamo a vedere un versetto, è come se facessimo zoom su quel versetto. Ma se noi guardiamo soltanto quel versetto senza capire il contesto di quello che sta accadendo accanto, forse potremmo avere una immagine sbagliata. Ma se noi ci allontaniamo, riusciamo a vedere il quadro generale. Allora io a questo l'ho chiamato una visione telescopica dove ho tutto il quadro completo, dove riesco a ammirare tutta l'opera, o una visione focalizzata dove vado nel dettaglio a vedere. Ho cercato di preparare un esempio. Il libro dei Giudici, il capitolo 1 e il verso 3. Io adesso vi lo leggo, guardate cosa dice. Allora Giuda disse a Simeone suo fratello, sali con me nel paese che mi è toccato in sorte e combatteremo contro i Cananei, poi anche io andrò con te in quello che ti è toccato in sorte. E Simeone andò con lui. Se io leggo soltanto questo versetto, potrei pensare di che mi sta parlando di due fratelli che vogliono andare a conquistare un qualcosa. Ma quando io comincio a allontanare lo sguardo, me ne rendo conto di che quando parla di Giuda, sta parlando già della tribù di Giuda, già un popolo, e quando parla di Simeone, suo fratello, sta parlando di un'altra tribù, delle tribù di Israele, e che stanno andando a conquistare la terra promessa. Allora, se io vedo soltanto nel fuoco e nella visione focalizzata, e non leggo tutto il resto, penso che stia parlando semplicemente di due fratelli. E chi sono questi fratelli? Devo capire quello che mi dice la Genesi. Ah, sono i figli di Giacobbe che dopo è stato chiamato Israele, allora sono le tribù di Israele. E piano piano mi allontano, riesco a prendere più dati per riuscire a capire questo versetto. E quando noi dobbiamo anche considerare a chi è rivolta la scrittura. Ad esempio, quando Giosuè le viene detto, alzati e attraversa questo Giordano, se io prendo la scrittura letteralmente, devo andare a Gerusalemme, se mi trovo sul Giordano, lo attraverso, ma la scrittura non era per me attraversare il Giordano, ma era per Giosuè, era rivolta a lui in un tempo specifico che doveva conquistare la terra. Allora, quando io sto studiando la Bibbia, c'è questo termine che è molto usato e sarebbe il contesto, che è considerare ciò che precede il testo che io sto leggendo o ciò che segue, e lì io posso riuscire a capire più qual è l'argomento. Dobbiamo sempre considerare quel contesto immediato, quello che sta precedendo a quello che io sto leggendo o di cosa sta parlando quel brano. È importante tenere presente questo avvertimento. Guardate che la suddivisione dei capitoli e dei versetti nelle nostre Bibbie non è stata creata dagli autori biblici. Questa divisione sono nate molti secoli dopo per facilitare la lettura e lo studio delle scritture. Per questo motivo, il contesto di un brano che stiamo studiando non si trova necessariamente nello stesso capitolo. A volte il contesto si trova in un capitolo precedente o in quello successivo. A volte per avere più chiarezza devo guardare quali altri brani della scrittura trattano lo stesso evento. E c'è questo esempio. Prima di Corinzi, capitolo 13. Se io lo prendo da solo, dico, ah, questo capitolo mi parla dell'amore. Ma quando io vado a vedere
il capitolo 12 e il capitolo 14, vuol dire quello che c'era prima e quello che c'era dopo, me ne rendo conto di che entrambi stanno parlando dei doni dello Spirito Santo. E allora il riassunto di questi capitoli si trova proprio nel capitolo 13, che è il più grande di questo è l'amore, ma Paolo non stava parlando dell'amore in sé, ma stava parlando di tutti questi doni che dà lo Spirito Santo mettendo l'amore al primo posto. Allora, se io leggo soltanto prima di Corinzi 13, isolando gli altri, dico, questo capitolo mi parla semplicemente di amore e lo usiamo per i matrimoni, è bellissimo lì, ma sto perdendo quello che mi sta portando o che voleva dire Paolo in questo messaggio. Andiamo avanti, bisogna determinare cosa dice il testo originale. Noi oggi non possiamo leggerlo in greco o in ebraico, anche se ci sono gli strumenti, ma leggere una versione italiana della Bibbia mi avvicina all'originale. Ci sono le traduzioni, ma ci sono altri che non sono traduzione, ma piuttosto una forma di interpretazione che cercano di avvicinarci il più possibile all'originale. Io vi ho consigliato, non mi ricordo se l'anno scorso, 2 anni fa, una versione della Bibbia che a me piace molto, che si chiama Parola e Vita. Ma questa è una versione del Nuovo Testamento che è stata scritta in un linguaggio più attualizzato, più a quello che noi abbiamo e che a volte mi aiuta a capire, ma che se io la vedo alla luce di quello che è l'ebraico e il greco, si allontana da una traduzione letterale del testo ed è più una interpretazione. Allora io la posso usare per riuscire a capire alcuni concetti, ma non mi conviene tanto come per tenerla di riferimento di dire, ah, che se non lo dice qua e gli altri si stanno sbagliando. Allora io in questo caso devo avere una interpretazione il più vicino a quello che diceva la Bibbia. E allora in questo caso vi ho scritto un'interpretazione letterale. Perché? Perché quando il senso è ovvio della scrittura, rimane lì il senso comune, non dobbiamo cercare altro, non dobbiamo prendere ogni parola come se fosse una immagine di qualcosa o cercare di dire, ah no, questo era un tipo di questo, ma prenderla nel suo senso primario, in un suo senso letterale, in suo senso ordinario, a meno che il testo immediato mi dia luce di che i passi che mi sta dando di questa verità non indichino il contrario. Ad esempio, una parabola, io so de che già è una figura dove mi mette già in un qualcosa di più immaginario per spiegarmi un concetto. E per ultimo, devo considerare i brani paralleli. Ci sono le concordanze bibliche per coloro che non le conoscono. Praticamente sono dei libri dove attraverso di una parola io posso vedere dove si trovano in tutta la Bibbia quella stessa parola. E allora questi brani paralleli che cosa fanno? Sono quelli che mi parlano dello stesso tema e quando io vedo lo stesso tema in diverse parti della Bibbia, di quello che sto studiando, riesco a prendere più luce al riguardo, perché se io prendo uno isolato e forse quello è di una interpretazione difficile, faccio fatica, ma se dopo vado a vedere altri che parlano dello stesso, mi riesce a dare più luce. Allora può capitare che io ho seguito queste regole e ho esaurito le mie risorse che mi stanno dando queste regole qua, senza raggiungere quello che io volevo nello studio. E questo non mi deve scoraggiare, perché ci sono ancora più possibilità di giungere a una corretta interpretazione. Come tutti gli scritti, anche i vari libri canonici avevano uno scopo specifico e un pubblico specifico al momento della loro scrittura dai quali c'è il bisogno di scoprire queste domande che ce le faremo spesso quando andremo già nella pratica. Il perché e il per chi furono scritti questi brani quando le studiamo in primo luogo. Vi spiego un esempio veloce, perché stiamo giungendo alla fine. C'è un'apparente contraddizione tra Paolo e Giacomo riguardo alla fede.
Perché? Perché uno dice che la fede è quella che mi può salvare. Paolo dice, l'uomo è giustificato per fede e non per opere. E Giacomo dice che serve avere opere per mostrarmi la fede. Quando noi studiamo entrambe le lettere, nella loro interezza, noi riconosciamo che nel caso di Paolo lui sta insegnando la dottrina della salvezza, il cammino che per ogni essere umano deve seguire per risolvere il proprio rapporto con Dio, pertanto si è giustificati per fede. Nel frattempo, quando io vado a vedere gli scritti di Giacomo nella sua interezza, lui sta attaccando alcuni elementi che avevano introdotto disordine nella Chiesa, con l'intento di insegnare che ciò che conta non è ciò che si fa, che si fa o non si fa verso gli altri, ma il punto è semplicemente credere e avere fede, e che questo è sufficiente. E la povertà e il bisognoso degli altri credenti non sono questioni di primaria importanza di cui preoccuparsi o di cui sentirsi responsabile. E allora è lì dove Giacomo sta spiegando con chiarezza che le opere sono una conseguenza diretta di quella fede che si afferma di avere. E per questo lui dice, la fede senza opere è morta. Pertanto, se non si compiono opere per gli altri, non ci può essere fede. E se non c'è fede, allora nessuno può essere salvato. E questa è la conclusione della sua argomentazione. Giacomo alla fine del capitolo 2, il verso 18 dice, mostrami la tua fede senza le tue opere, io ti mostrerò la mia fede con le mie opere. Allora qualcuno ha spiegato, Paolo e Giacomo difendono la stessa roccaforte e stanno difendendo che la salvezza è per fede. Tuttavia lo fanno schiena contro schiena perché i loro nemici sono diversi e provengono da direzioni opposte. Allora ognuno sta dando una risposta a quello che è la domanda o il problema che devono soluzionare. Allora io devo scoprire il perché, il per chi è stato scritto un brano che mi può richiedere del tempo e richiedere anche uno studio più attento del libro in questione, però questo potrebbe a volte essere necessario per un testo che a una prima lettura non riesco a capire chiaramente o riuscire a capire a che pubblico è destinato. Entriamo già nelle ultime due, perché qua vi ho elencato alcune virtù necessarie per lo studio: il rispetto e la riverenza. La Bibbia è la rivelazione di Dio, è il codice divino è il testamento di Dio, allora mi devo avvicinare con rispetto, devo avere questo amore per la verità, quella pazienza, quella prudenza, quella disciplina, quell'impegno che abbiamo visto all'inizio, ma è la illuminazione dello spirito. Le cose che occhio non vide, che orecchio non udì e che nessuna mente umana ha riuscito a capire al cielo, sono quelle che Dio ha preparate per coloro che lo amano. Allora, quando noi acquistiamo quasi tutto attraverso questo che lo abbiamo visto, la vista, l'udito, il ragionamento, ci sono cose che noi non riusciamo a capire se Dio non ci le rivela. Quello lo abbiamo visto nell'esempio della strada per Emmaus, dove Gesù li aprì ai discepoli e la scrittura che loro non capivano e il loro cuore cominciò a ardere davanti a loro, dentro di loro, per riuscire a capire la scrittura. Allora, da parte nostra c'è queste caratteristiche, la esperienza che mi aiuta, la umiltà dell'apertura, l'amore per la Bibbia, il rispetto e la riverenza, la pazienza e la perseveranza, la prudenza e la disciplina, la capacità spirituale e l'impegno. Serve molto impegno in questo studio perché tutto questo mi porterà alla crescita, ma senza impegno i frutti saranno diversi. E allora già entriamo nella conclusione che siamo quasi alle 7, siamo puntuali. C'è bisogno di questo incontro spirituale con Dio per avvicinarci alla parola di Dio. Senza preghiera non c'è luce, senza preghiera niente luce, ma senza spirito niente illuminazione
né comprensione. Abbiamo bisogno di entrambi. La preghiera affinché che Dio illumini i nostri cuori, ma lo Spirito affinché Dio ci dia la comprensione. E la parte nostra, che è la interpretazione, ha a che vedere con l'obbedienza. Senza obbedienza, niente trasformazione. Allora, quell'applicazione personale, cosa mi sta insegnando Dio? Cosa devo cambiare? Come lo applicherò al mio studio della Bibbia? Sono le cose che io mi dovrei chiedere quando mi sto avvicinando a un testo. Studiare la Bibbia è un incontro spirituale che richiede preghiera, dipendenza dallo Spirito Santo e obbedienza per una vera trasformazione. E io penso che è quello che noi stiamo cercando, una vera trasformazione da Amen. parte di Dio. Allora, Amen. fratelli miei, il tempo è passato, sono arrivate le ore 19. Io vi ringrazio per questa ora che avete Grazie, fratello Diego, per dedicato questa allo studio della lezione. parola di Dio. E vi ricordo, prossima settimana saltiamo l'insegnamento, cercherò di farlo nei giorni che posso a motivo del mio lavoro, ma vi chiedo un favore. Avete le guide di studio e alla fine ci sono dei compiti. Se potete prendervi l'impegno di risolvere questi compiti e in privato inviarmi le vostre risposte, io vi ringrazio perché così anche voi state dimostrando un impegno per questo studio e lo facciamo questo anno più a modo di scuola affinché poter seguire questo insegnamento, di vedere anche da parte vostra il vostro impegno. Allora, io vi ringrazio, vi auguro un buon proseguimento di serata, che il Signor Gesù vi benedica grandemente. Amen. Amen, amen. Amen, Chiappe amen. per le Dio ti prossime benedica. Pace, lezioni.